Esci da quel costume del Quattrocento e fuggi, fuggi nuda nella città. Corri, scappa, attraverso i lunghi viali, le strade, fuggi perché qui non potrai rimanere a lungo sotto lo sguardo degli altri, sotto il tuo stesso sguardo che giudicherà le lacrime cadute dal tuo corpo e che dicono per te quello che provi. Abbandona quel costume.